Yeah Eh porco schifo Vabbè Dobbiamo andare alla palestra palestra Quella vera E vabbè le squadre sono sempre Quella dell'altra volta Non c'è niente di nuovo Sì, provo a tagliare il niente Vabbè dai, sentite E niente, dobbiamo andare da Sabrina giusto? E andiamo Andiamo da Sabrina allora Sì, altri pannelli di trasferimento Vabbè No, mi sono dimenticato mi sa di Eh infatti, sono stupido Di far cosa? Di cambiare La scuola del mattino Io vado ignorante di Super Mario Slowbro, teniamo Ah mia disabilità Rip Ma io sanguisuga perché non lo sto usando? Perché fa cagare per esempio Giusto, ecco perché Mi stavo quasi dimenticando sai Quasi eh Lei chi cazzo? Ah sì Sì lo so che ecco So benissimo che veleno È debole a psico Ma tanto Come potete vedere Di stupro lo stesso Vai a pizzeria Ma sai cosa? La maledizione del ghast della scorsa puntata Ora tocca a me Ma non ci credo mai Quando hai detto che impara una massa a fuoco C'hai resort mai? 46 Cristo Un po' più avanti no eh Tipo a 70 No eh? No No E chiedere troppo Quel cazzo di ghastli di merda Cazzo sembra essere tornati al 15 Con Swagger ovunque C'è una bella cosa Che Supermairo ha imparato spora E io adoro spora Grazie mamma Stai in zit Perché mi tratti così mamma Cacca Ok Basta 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 E ho sbagliato Veramente ghastli mi sta dando problemi Da me è un hunter E non capisco perché abbiano gli hunter In una palestra psico Perché non ce n'era Dai madonna Madonna Questa palestra è un parto Ma forse perché L'abbiamo fatto a presto Di solito Io faccio prima coga Stai zitto Stai zitto Zitto Zitta Zitto Zitta Zitto Ok Torna in cucina Va bene Cosa ti preparo di buono Un panino Come? Ho qua il prosciutto e lo speck Beh Allora Qua la palestra Se la fa tutta Charizard Di slash Proprio Quel Cristo è la combinazione giusta Non mi ricordo Ah pure To beccati doppio calcio Ah ma lui c'ha Psiconda Oh no Mi ha ucciso Charizard Però io c'ho Attacco rapido Ha Ma sono ancora qua bloccato Perché sono un idiota Mio dio Qual è la stanza giusta Ok ci sono Scherzone Mi sa che non ho un escape pro Sì Ciao Beh caga È al 50 Abra Perchè? Sì perchè I programmatori Sono molto intelligenti E mettono i livelli a caso Ha molto senso Tra l'altro Off screen Io Sono andato a prendere volo Ok ho vinto anch'io Mio dio Se devo uscire Noo Bicycle Bicycle Vengono a ride my bicycle Penso di passare Della pista ciclabile Ah è vero che c'è Snorlax Abbiamo andato a Mr. Fuji Oh guarda io sono già lavandone Tra l'altro Devo andare a prendere volo Dai vai Ora che abbiamo la nostra Jojo Squad Possiamo andare a Seradon City No non l'è stata Rectiamo male Snorlax Ciao Coso Ma ce l'ho il flute? Eh no Devemo andare a prenderlo Eccolo qua Io già l'ho stronzo Te lo dava Mr. Fuji sulla torre Poco Ma dovevi andare a parlarci dopo? Mi sembra che ci devi parlare dopo C'è chiaro? Ok sistemato Questo qui è tuo sexy Flanders Sì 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 Rapidash Firo Il tuo sorello Bravissimo Ciao Sì con quella bella gente presente Mmm Buoh sono grasso Cosa? Catturato Questa è l'occasione per allenare un po' tutti Quindi Sì soprattutto contro i Grimer Eh infatti Faccio un cazzo di niente Mi ha pure disabilitato Non c'è un cazzo di niente Te ne vai a fare in culo Vai via Vieni qui obeso Oh no Eso Mi chiamo che ossea Ma cosa? Ma tenevo Che le best mosse Buongiorno Botti in testa Amnesia riposo Buongiorno Adesso guarda che mi usa disable Eh figurati Pornaref Pornaref Avdur Avdur Cosa ne pensi di Magicians Red? Eh non ci stava Penso Oh shit Non ho provato Perché sai che qua Non c'è mai lo spazio Quanto fai tu scusa Non ho visto chi Oh no Cosa c'è figliuolo? Mia mia No Oh no Eh che ti fa Non riuscivo a premere start Davvero Non riuscivo a premere start Allora Allora Snorlax Forte Già Fai talmente schifo Da far morire Snorlax Mi hanno fatto colpo basso Capiscimi Sta zitto Pornaref Da quando impara Oh Firo Da quando impara Razorleaf Diventa Il secondo più forte Pensa che ho segnato Digg a Charizard Per distruggere i Grimer Si è messo veramente male Mi dicono Sì Vero Che il tuo Charizard Ha slash Non io lo toglierò mai Lo sai Ah ecco Ti pare Perché è l'unica mossa Opicchia Esatto Gino Usa taglio Dai che entriamo Nella zona Schafferri Ma te te li sei saltati tutti? No Li ho fatto Ho fatto quelli su E Quelli su me percorsi Ah Quindi tu te la sei fatta Velocemente Sì Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti